Buonasera a tutti gli amici di Io Compro Siciliano. Come anticipato prima, abbiamo avuto qualche problema di connessione, ma oggi il tema è troppo importante per doverlo rimandare e quindi siamo qui oggi a parlare con Alberto Agosto di quello che è il prodotto numero uno in termini di consumo per quanto riguarda la cultura della dieta mediterranea, che è la pasta. Quindi siamo qui a parlare con un grande esperto, è appunto Alberto di Feudo Mondello, fondatore di questa meravigliosa azienda che produce con grande etica un prodotto fantastico. Non vi anticipiamo altro, il resto ce lo dirà lui. Alberto, buonasera, benvenuto. Grazie, buonasera a tutti. Mi dispiace che abbiamo iniziato con un collegamento non proprio dei migliori, ma mi trovo in aperta campagna, quindi qui manca la rete internet stabile. C'è poco campo in campo. C'è poco campo in campo. Esatto. Bene. E allora, come vi dicevo qui, quindi 15 anni fa, assieme ai miei cugini e a mio fratello, abbiamo pensato, essendo dei produttori di grano duro, principalmente noi produciamo grano duro, e col grano duro si fa la pasta, che è praticamente il simbolo della gastronomia italiana. Abbiamo pensato bene di progettare, abbiamo messo su, diciamo così, una serie di elementi per cercare di costruire un pastificio con un mulino. Abbiamo messo 15 anni, il nostro impianto è già in funzione dal 2017 e principalmente quello che fa diciamo così, la differenza tra i nostri prodotti e i prodotti industriali sta nel modo della lavorazione. Abbiamo cercato di ritornare indietro come si faceva la pasta una volta fino agli anni 50. Dal 50 in poi il processo della pastificazione e delle moliture cambiano e cambiano. Per cui quando si parla di pasta bisogna parlare un po' della storia della pasta e della storia delle moliture, quindi della macinazione del grano. Dal 50 in poi, diciamo così, dal dopoguerra in poi, il processo della macinazione cambia principalmente perché vengono sostituiti i vecchi impianti con la macina in pietra, che erano presenti in tutti i territori, non c'era paese in Italia e in Sicilia che non aveva almeno un mulino con macina in pietra. E cominciano invece a diffondersi i mulini a cilindri, ma soprattutto sia perché il mulino a cilindro rispetto alla macinazione in pietra dà una maggiore produttività, cioè una produttività oraria maggiore, e sia anche perché l'industria munitoria comprende che deve in qualche modo creare un prodotto che abbia una vita utile più lunga. Per far ciò, la prima cosa che fa, toglie, secondo la macinazione in pietra, il chicco viene macinato nella sua integrità. Si è pensato bene di togliere il germe, che è la vita del chicco del grano, perché essendo una sostanza grassa facevi irrancidire le farine e le semole. E allo stesso tempo hanno pensato bene di togliere la crusca, che è poi quella che dà il contenuto in fibra del prodotto, perché nella crusca, essendo la parte più esterna del chicco ed è quella più a contatto con l'ambiente esterno, in campo stesso ci sono gli insetti che vanno a videporre su quella porzione, sulla parte esterna del chicco, e a quel punto si possono sviluppare o si potrebbero sviluppare insetti durante, diciamo così, la fase di concentrazione del prodotto trasformato semola farina. La stessa cosa avviene nella pasta, perché siccome l'industria vuole massimizzare il profitto e quindi produrre la maggior quantità di pasta nell'unità di tempo, ha cambiato il sistema di essiccazione. Anticamente, nelle prime così, forme di essiccazione, noi ricordiamo tutte le, diciamo così, maccaronai che esistevano a Palermo, a Napoli, cioè in gran parte del meridione d'Italia dove si produce il grano duro. La prima forma di essiccazione è all'esterno, in aria, all'aria perfetta, all'ombra, mai al sole. Dopodiché l'essiccazione è stata anche quella portata all'interno, diciamo così, di strutture molto più ampie, che sono una specie di grandi stanze, con delle finestre che si potevano aprire e chiudere in maniera tale da poter agevolare la produzione.
fino ad arrivare agli anni 50 in cui poi la pasta viene essiccata in piccole celle che si chiamano celle statiche. Dal 50 in poi invece nasce un sistema industriale con i tunnel dove la temperatura prima le temperature massime, quelle ambientali, quando viene essiccata all'esterno, e nelle celle statiche non si giungeva mai su temperature sopra i 40 gradi, nel tunnel industriale invece la temperatura è stata alzata via via fino ad arrivare ai 90 o anche quando si evapora di sopra dei 100 gradi. Questo ha ridotto i tempi di essiccazione, ma al tempo stesso, quindi i costi della essiccazione della pasta, ma al tempo stesso ha alterato completamente il prodotto. Quello che facciamo noi, facciamo un passo indietro, per cui ritorniamo alla macinazione a pietra, quindi per estrazione della migliore semola, e l'essiccazione una massa al di sopra di queste temperature, una serie di trasformazioni della pasta le paste che noi oggi conosciamo non profumano più, perdono anche il gusto che poi il gusto. Perdona Alberto, una cosa importante che mi hai detto poc'anzi, che ci tengo a precisare: tu non sei solo un produttore di pasta, vogliamo ricordare che inizi a produrre dal grano fino al prodotto finito. È fondamentale, perché poco fa mi hai detto che da te stiamo azienda agricola. Per esatto. cui noi partiamo dalla semina del grano, la stessa cosa che si fa con l'uva e col vino. Parto dalla semina del chicco del grano, poi lo raccogliamo, lo conserviamo nei nostri magazzini e poi viene macinato nel nostro mulino e trasformato sempre nel nostro pastificio. Esattamente. Che vi posso anche far vedere, posso andare in giro e vi faccio vedere in anteprima un pastificio artigianale. Certo, ma infatti adesso ci farei vedere tutto, ma intanto voglio ricordare a tutti gli amici che si sono appena collegati che oggi stiamo scrivendo un altro capitolo importante in quello che è il tema che a noi sta tanto a cuore, che è la scelta consapevole che serve appunto ad informare quanta più gente possibile su come è possibile scegliere un prodotto sano e di qualità da portare alle nostre tavole. È fondamentale per la nostra salute, perché quello che mangiamo, ricordiamo che rappresenta il nostro stato salutare, per l'appunto, quello che mangiamo, quello che spendiamo per nutrirci, è un ulteriore investimento, perché ricordiamo che se non mangiamo sano rischiamo successivamente di andare a perdere il risparmio, andando poi a recuperare insieme a salve. Salve. Sì, ne parliamo tra un attimino. Ok. Bene, perdonami. Allora, quello che è fondamentale appunto nella comunicazione è di quello che è il tuo mestiere, appunto, raccontare la qualità dei prodotti, ma non raccontare la qualità dei prodotti tuoi, stop e basta, come imparare a scegliere appunto un prodotto di qualità per andare a risparmiare successivamente quelle che poi saranno le cure. Io sono testimone all'assoluto di questa cosa, perché purtroppo sono allergico a ogni forma di farmaco possibile e quindi mi posso salvare solamente nutrendomi di roba di qualità. E qui l'insegnante sei tu, il maestro sei tu in questo. L'insegnante ti ringrazio, io tra l'altro assolutamente giovanissimo in materia, siamo passati soltanto da pochissimi anni. Però sì, dico, ma in pochissimi anni fai un prodotto che fa la differenza, è là la differenza appunto. Legandomi alla tua domanda, cioè come risposta, per poter scegliere bisogna conoscere. Se non conosciamo il prodotto, non si potrà fare mai una fermare o sul prezzo o piuttosto quel prodotto c'è una confezione più bella rispetto a un'altra, o perché la vera conoscenza della pasta, mentre come dicevo prima quando parliamo da soli, nel settore del vino siamo andati molto avanti dal 90 in poi c'è una conoscenza sul vino generalizzata, ma sulla pasta artigianale è un prodotto industriale, per carità, anche lì è una scelta, non è che
voglio dire, dovete mangiare soltanto prodotti artigianali o, nel caso mio, soltanto prodotti integrali. Ma sapere scegliere e sapere cosa mettiamo all'interno del nostro organismo. Io faccio sempre un esempio, chi viene a trovarmi, perché quando andiamo dal meccanico e cambiamo l'olio della macchina, e il meccanico ci dice, ma dottore, ma se mettiamo l'olio di sintesi il motore dura di più. Quindi vuol dire che già facciamo una scelta perché riconosciamo quell'olio una qualità maggiore rispetto a un olio invece normale. Invece il nostro organismo, nessuno di noi se lo domanda, se lo chiede, camminiamo soltanto per gusto. Per cui diciamo, quella pasta sì, a me sembra, quella pasta sembra buonissima. Poi se vogliamo andare a scendere nel dettaglio, nessuno sa, per esempio, una prima informazione che va fatta nel mondo della pasta, io lo trovo perché chi viene a trovare al pastificio, la prima domanda che faccio a tutti, ma sapete qual è la differenza tra una semola e una farina? Questa è già la prima domanda, perché se non facciamo già questa prima... Qual è la risposta più tipica a questa domanda? Sappiamo qual è... Allora, la risposta è più tipica. Pochi sanno che la semola viene estratta soltanto dal grano duro, perché essendo il grano duro, lo stesso nome lo dice, essendo duro, quando lo vado a rompere è come se fosse una pietra che vado a rompere, quindi si creano dei piccoli elementi a spigolo vivo, quella è la semola. Invece la pasta non si può fare con la farina, si può fare per legge, completamente diversi. Non ho mai letto che nelle confezioni gli ingredienti della pasta, forse per abitudine normale, perché per noi la pasta è pasta, non se lo hanno mai domandato nessuno se questa semola. Esatto. Il grano è una piccolissima nicchia. In Italia si produce principalmente nella regione ed in Sicilia, in Canada, in Australia, in America, ma sono sempre piccole. Il mondo grande del grano è il grano dentro. Ed è molto importante perché quando la pasta abbiamo perso nuovamente Alberto. Alberto, ricordiamo che è in mezzo ai campi di grano, appunto, e quindi il livello di campo internet è un po' debole, però ci tiene tantissimo a condividere con noi questo messaggio, è fondamentale appunto. Fuori, ma adesso sono tornato. Ok, perfetto. Io nel frattempo ho riempito questo momento dicendo quanto sia importante per Alberto che sta provando in tutte le maniere a diffondere questo messaggio, nonostante in barba appunto a quelli che sono i problemi di connessione, perché ricordaci dove ti trovi esattamente in questo momento, ricordacelo Alberto. Guarda, ve lo ricordo perché in aperta campagna. Esatto. Quindi Alberto naturalmente in aperta campagna ha qualche... Che meraviglia. Abbassa questa poco è la finestra del mio ufficio e lo studio, pastificio. Mi trovi in aperta campagna, dove abito tutto l'anno, fra l'altro. Esatto, sì, questa è una domanda che ti feci prima appunto per questo. Ma come si vive in aperta campagna? Ma si vive bene, le persone di abitudine. Certo, si allontanano un po' gli amici ne vedi meno, soprattutto poi con la chiusura dei mesi scorsi, diciamo per qualche modo più pesante, ma soltanto mancano gli amici, poi per il resto non manca nulla, c'è i miei cani, c'è i miei gatti, è un altro stile di vita.
Questa cosa mi ricorda una risposta che diedi io ad una persona che mi chiese cosa mi mancava durante il Covid, durante la reclusione appunto. E ho detto l'unica cosa che mi mancava erano gli abbracci degli amici, perché per il resto mi arrivava tutto a casa, non mi è mancato veramente niente. E quella era l'unica cosa che mi mancava. Senti, ma mancavano gli abbracci degli amici. una cosa importante, se chiunque, un qualunque individuo che avesse voglia o stesse pensando in questo momento di vita un po' particolare di avvicinarsi alla campagna e di lavorare in campagna, quindi abbandonare quella che è la vita normale, che consiglio daresti? E beh, intanto ci vuole tanta passione, perché sennò questo lavoro non lo fai, perché Esatto. soddisfazione dalla campagna ne dà molto poche. E poi siamo nelle mani di Dio, perché piove magari quando non deve piovere, o piuttosto il contrario, non piove quando ci vuole l'acqua, quindi sei sempre nelle mani di Dio. Basta, a noi si dice manca l'anticchia per fare l'annata, è una cosa che capita spessissimo. Quest'anno, per esempio, abbiamo sofferto la siccità a gennaio, febbraio, fin tutto marzo. Come i campi non sono morti non lo so. Poi l'annata, diciamo così, per quel che mi riguarda, non è andata malissimo, però poi c'è stata però una settimana di scirocco di maggio, ha fatto un danno non indifferente. Lì non puoi fare niente, quindi è un mestiere che puoi fare soltanto se hai la passione, ma se non c'è passione lo sconsiglio a tutti. Lasciate perdere le campagne, fatevi la casetta in campagna con l'appezzamento di terreno minimo per il proprio orto, ma non andate oltre perché ci si fa male. Ci si fa male. Bene. Oggi ricordiamo a tutti gli amici che si sono appena collegati che siamo con Alberto Agosta, fondatore di Feudo Mondello, è un produttore di grano, produttore di pasta, però pasta molto particolare. Perché particolare? Perché pasta di qualità. Lui ci tiene tantissimo alla qualità e ci tiene soprattutto a definire quello che è il vero concetto di pasta. Che vuol dire vero concetto di pasta? Il vero concetto di pasta per me, ma è soltanto per me, il mio punto di vista, è Chiaro? ritornare indietro, cioè vedere come si faceva la pasta una volta. Tra l'altro, per esempio, pochi sanno che lo spaghetto nasce in Sicilia a Trabia, quindi abbiamo una storia di pasta noi in Esatto. Sicilia che è enorme, soltanto che l'abbiamo dimenticato, non ci sono più i pastifici. Fare il passo indietro per me che consiste nel fare comunque la macinazione a pietra lasciando il chicco integro col suo germe, che è la vita del chicco del grano, ed è tra l'altro il germe ha un sacco di microelementi che sono fondamentali nella nostra alimentazione. E quella parte di crusca che poi ti dà la fibra, e la fibra fa bene per la digestione. La pasta non deve appesantire, e la pasta fatta con macinazione a pietra non quando la mangi non ti lascia quel senso di pesantezza che invece lascia la pasta bionda. Dico, non peraltro, io chiamo bionda le paste diciamo così, fatte con semole raffinate, non peraltro tutti i nutrizionisti oggi consigliano di mangiare integrale. Dopodiché, quello che è fondamentale, lungo tutto il processo, la temperatura del processo non deve mai superare, soprattutto nell'essiccazione, i famosi 38-40 gradi. Alla fine del gioco o della giostra, praticamente non facciamo altro che vedere cambiato la forma del chicco del grano, evitando praticamente quelle trasformazioni che avvengono quando si superano queste temperature. Alla fin fine io non ho fatto altro che trasformare la forma del chicco del grano in spaghetti, maccheroni, casarecce, busiate, quello che volete, ma avendo lo stesso gusto del grano, lo stesso profumo del grano e soprattutto lo stesso colore del grano. Perché quando si dice la pasta è gialla, non è affatto vero, perché il grano non è giallo, noi chiamiamo in campagna è biondo. È ricaduta la connessione, speriamo si ricolleghi presto.
ricordiamo quanto sia importante quello di cui ci sta parlando oggi Alberto. Oggi Il Alberto, collegamento non è dei migliori, mi butta fuori, però poi rientro, non capisco il motivo. è il campo, sarà probabilmente il problema di campo, quindi lui è in continua ricerca di connessione. Non ha avuto problemi. Comunque, al di là di questo, come dicevo, non c'è mentre quando trasformiamo l'uva in vino, gli zuccheri si trasformano in alcol, nella pasta non c'è nessuna trasformazione, soltanto un cambio di forma. Se lo facciamo come si faceva una volta, se lo facciamo in maniera moderna, la forma è diversa, cioè non è, il cambio di forma c'è sempre, ma sicuramente non può avere il gusto e il profumo e il colore del grano di origine. Tutto Quindi qua, è ricordiamo, molto semplice. Alberto oggi ci insegna due fattori importantissimi, che sono anzitutto la qualità del grano e come viene lavorato, quello è fondamentale. E poi quello che è il processo, anche un processo molto importante, è quello legato all'essiccazione. Generalmente non si parla di questo tema, si parla solamente di lenta essiccazione senza definire le temperature e oggi abbiamo imparato questo nuovo concetto grazie ad Alberto. Come si chiama il macchinario dove si fa essiccare la pasta, Alberto? Questo è un punto importante perché si parla tanto di lenta essiccazione, ma nessuno dice la domanda, ma lei a quale temperatura ha asciugato? Lasciamo perdere quanto tempo ci vuole perché è abbastanza semplice da comprendere che se alzo le temperature si asciuga prima, se abbasso le temperature si allunga il ciclo di essiccazione. Dico, questo non è una semplice nozione di fisica elementare. Quindi quando parliamo di lentamente, lenta lavorazione, bisognerebbe domandare, ma lei la pasta a che temperatura me l'ha asciugata? Esatto. Ma adesso ci mostrerai quello che è il macchinario che serve per essiccare la pasta? Certo. Adesso Benissimo. vi faccio vedere, facciamo un giro all'interno del pastificio, mi attrezzo col mio biscottino per avere l'internet dietro e vi porto all'interno del pastificio. Vi faccio vedere in anteprima un pastificio, poi chi vuole venire lo faccio visitare a tutti, non c'è problema. Queste sono Allora, di quelle questa è visite una che a me finestra. piacciono tanto. Sì. Da qui facciamo una panoramica dall'alto. Questa è una finestra che vi sto portando. Ora vi faccio una panoramica. Prima sto entrando dentro il pastificio. Andiamo un po' a ritroso perché prima entro nel pastificio e poi vi faccio vedere dove inizia il processo con la macinazione a pietra. Va bene. Non so se si vede. Mi tolgo il video io per farlo vedere meglio, va bene? Ecco, quella che vedete là in fondo, questa è la pressa, questo è il cuore del nostro impianto, che è la pressa dove si produce la pasta. Queste sono le celle statiche, dicevo, dove si asciuga la pasta a bassa temperatura, ma al di sopra dei 40 gradi. Questa è la nostra macchina. Non so se si vede. Lo vedi? Sì, si vede alla perfezione. Francesco non c'è. Si vede alla perfezione, Alberto. Ecco, questa è la macina. Qui nasce il processo. Qui viene macinato il nostro grano. Cosa si vede? Questa è la pietra, quella che vedete dentro. C'è una pietra di sotto e una di sopra. Quella di sopra gira e quella sotto sta ferma. Il grano entra dal centro, da questa tramoggia. Precedentemente è stato pulito. Non so se ci sei. Francesco, ci sei? Ci sono. Ho allargato il video per fare sì che il pubblico veda meglio, veda con un'immagine più ampia. Ecco.
Ci sei? E allora, Sì. qui il grano praticamente viene macinato, dopodiché viene portato su sopra con questi tubi che vedete qui, c'è un trasporto ad aria. Il grano ormai è diventato semola di più dimensioni, dove c'è questo trasporto, questi sono dei reti dove vedi il passaggio della semola, viene portato su, dopodiché la parte migliore, il cuore della semola, cioè quello che ti fa il suo più l'eccellenza dell'eccellenza del grano duro, tramite un trasporto, vedete questo tubo che c'è qui? Ora lo tocco Sì. così lo capite bene. Vedi questo tubo? Sì. Aspetta, vedi che va su. Questo Esatto. tubo praticamente va a riempire dei silos che stanno, non si accede da qui dentro, ma si accede soltanto dall'esterno, perché è tutto gestito da dentro, in maniera con dei quadri elettrici. Quindi poi tramite quel tubo che vedete lassù arriva, ora salgo sulla pressa, vi faccio vedere la semola e le vasche dell'impasto. Sto salendo sulla pressa, che è il cuore del pastificio. Ricordiamo a tutti gli amici che siamo in giro a visitare quello che è il centro di produzione di Feudo Montello. Quello che vedete qui è il dosatore della semola. Vedi questo tubo? Sì. Quindi qui l'acqua cioè qui in semola si unisce con l'acqua, tutto gestito da un PLC che è praticamente un computer industriale, questo pannello che vedete? Sì. In realtà da poter ripetere i processi, dopodiché entra in una prima vasca di impasto, che è quella che vedi qui, montata, poi c'è una seconda vasca, non so se la vedete, questa è Sì. col vuoto, in maniera tale che non ci siano la presenza di bolle d'aria nell'impasto, sia il più compatto possibile. E dopodiché va in estrusione. Vi faccio vedere anche le famose trafile. Le famose trafile. Che sono tutte in bronzo, Certo. Adesso vi spiego il motivo della trafilatura in bronzo e invece il motivo della trafilatura fatta col Teflon. Ecco, la trafila viene messa in questa campana che vedete. Aspetta. Ecco qua. Sì. La vedi? Sì, Allora, lì perfetto. si mette la trafila. Sì. La trafila ricordiamo che Dove è si quella che forma dà la praticamente la forma alla pasta. pasta. Esatto. Là si forma la pasta. Queste sono le trafile. Aspetta un poco. Ecco qua. Facciamo così. E vedete le trafile? Riuscite a vedere le trafile? Sì, Dammi un perfettamente. Si conto, vedono Francesco. perfettamente. Sì, si vede, si vede. Si vedono le trafile. Adesso vi spiego il motivo. Allora, le trafile sono tutte in bronzo. Non esistono trafile che non siano in bronzo. Quello che cambia è il contatto della trafila con l'impasto, che si chiama inserto. L'inserto è dove si forma praticamente, tu hai formato la pasta. Mi avvicino. Non so se si riesce a vedere. Allora, ecco qua. Mi metto sopra. Devo farvi vedere. Vedete? Francesco, mi vedi? Sì, si vede abbastanza bene. Allora, l'avete visto qua? Sto cercando di farvi vedere una trafila. Se ci riesco. Ecco qua. Vedete questi fori? Sì. Allora, questo foro si chiama inserto, dove c'è Inserto. il mio dito. Questo è l'inserto, questo è per esempio l'inserto di La una casareccia, casareccia. la casareccia, Io ho esatto, sì. una S. Io allora tieni conto che, tenete conto che abbiamo viste più o meno la trafila,
dove sta la differenza fra la pasta che viene trafilata al bronzo e invece la pasta industriale viene trafilata invece col Teflon. Vi spiego il motivo. Allora, quando noi andiamo a formare la pasta, c'è questo canale che vedete, che si chiama qua sopra di noi, vedete questo tubo? Ecco qua. Questo tubo qua è il canale di estrusione, dove l'impasto tramite una vite senza fine, che è quella che vedi qua, viene spinto sulla trafila che ho messo nella mia campana, che è questa. Perfetto. Okay? Tieni conto che questo impasto deve uscire da quei forellini piccoli che ti forma la pasta. È evidente, c'è fisica, la pressione e diventano elevatissime. Tieni conto che in fase di estrusione le pressioni sono nell'ordine di 100 atmosfere. Ma al di sopra di queste pressioni, se tu spingi per produrre di più, al di sopra di queste pressioni rischi di rompere l'impianto, perché proprio materialmente 100 atmosfere sono numeri molto, molto grandi. Allora ha pensato bene l'industria, qualche anno fa, di togliere, di mettere nell'inserto dove esce la pasta, di mettere un piccolo strato di Teflon. Il Teflon, avendo una scabrezza, diciamo così, migliore rispetto a quelle invece del bronzo, che sicuramente c'è una scabrezza maggiore rispetto a quella del Teflon, a parità di pressione riesce a produrre più pasta. Non so se ho visto, se è chiaro questo concetto. Sì, è chiarissimo. Non so se è chiarito. Questo è il motivo. Poi sono tutte trafilate al bronzo, perché è soltanto la parte dell'insetto che ci mettono il Teflon. È evidente che col bronzo c'è una ruvidità maggiore ed una maggiore ruvidità, una maggiore attrazione poi del condimento. Ma lo stesso, io dico, oltre la trafila in bronzo, puoi utilizzare una semola più grossa, e più la semola è grossa diventa naturalmente ruvida la pasta. Chiaro. Oltre la trafila in bronzo la puoi migliorare e ti attrae molto più condimento. Perché l'industria non lo fa? La domanda? L'industria non lo fa perché la semola si carica molto di acqua, quindi si idrata molto, ma è molto lenta ad idratarsi. La semola dell'industria la usa molto sottile, perché dovrebbe allungare il ciclo, perché ci vuole molto tempo, perché la semola grossa, avendo un contatto con l'acqua minore rispetto a quello della semola fina, si idrata con molto più tempo. A quel punto, il processo industriale che invece vuole massimizzare usa la semola fina. Questa è un'altra grande differenza. Poi l'essiccazione, come vi dicevo, la facciamo in cella statica, che sono quelle che vedete qui, dove la temperatura non supera mai 40 gradi, se mantiene la essiccazione. Questa è la fase di asciugatura, che è quella più importante, no? Vi faccio vedere gli spaghetti dopo l'essiccazione, perché lo spaghetto è il simbolo della gastronomia italiana ed è il prodotto più difficile per un pastaio. Non è un prodotto molto complicato da asciugare, e soprattutto perché rischi che la pasta, se non viene asciugata bene, quando la metti in acqua si spezza. Questo è lo spaghetto all'interno di una cella statica, pronto per essere confezionato. Che meraviglia! Tutto fatto già corto con l'archetto. Esatto. Avendo l'archetto, la pasta, ecco qua. Quando tu la vai a cucinare, c'hai un filo di 50 centimetri, che è il doppio rispetto a quello dell'industria, che diventa 25, 25, 50. Questo ti obbliga a un costo maggiore, perché se vuoi l'archetto non lo puoi confezionare a macchina, non ci sono macchine che confezionano le paste con gli archetti, lo spaghetto con l'archetto, e vengono confezionate su queste bilance che vedi, e questa è la dello spaghetto. Tutta confezionata a mano, un costo enorme per avere la pasta con l'archetto. Chiaro. Benissimo, quindi complimenti infiniti ad Alberto per questa meraviglia, un'azienda familiare, perché ricordiamo che è composta da tuo figlio, tuo nipote. Esatto, sono loro i pastai e mugnai di tutto il Esatto. Mio figlio, mio nipote, mio fratello, mia moglie, io,
lavoriamo tutti, i cugini. Chiaro, perché è fondamentale. È l'azienda familiare. È fondamentale che ci sia questa passione condivisa, perché altrimenti, come hai anticipato, sarebbe impossibile farlo, vivere Senza questo. passione queste cose non le puoi fare, ci vuole tanta passione. Però devo dirti che da quando ho iniziato questo percorso di voler fare un mulino e un pastificio, tante soddisfazioni. Io sono il fornitore ufficiale di chi mi ha fornito le macchine, mangiano soltanto la mia pasta, le macchine del pastificio. Noi siamo fornitori ufficiali, per me questo è un grande orgoglio, e non è un'azienda che fa ieri, è un'azienda che ha tanti anni e conosce, perché realmente lo conosco le differenze. Purtroppo non posso farvi sentire l'eredità di questa pasta, e quando condimento ci vuole per condirla bene. Non ve lo posso fare sentire, ma è quello che fa la vera differenza, è la semola grossa. La semola grossa fa la differenza, ma perché io la chiamo naturalmente ruvida, è scritto anche dell'interno dietro nella mia confezione. Ruvida, in modo tale che durante la mantecatura aggrappa più condimento. Che cambia poco, perché un'altra cosa che non ho detto, dipende anche quanta acqua dai, perché se tu dai poca acqua nella forma dell'impasto, quando fai l'impasto diventa più duro, quindi le pressioni ti aumentano molto, e a quel punto tu per lavorare non riesci a lavorare, o lavori male. Quindi teoricamente, quindi al contrario, se tu fai l'impasto un poco più morbido, anche se c'era 3 fili in bronzo, riesci a fare un lavoro che sia che è molto simile a quello che è quando usi il Teflon. Per cui insomma lì la vera differenza tra file in bronzo. Poi un'altra cosa che voglio dire, che voglio sfatare, sempre diciamo così, della prima domanda, se non si ha la conoscenza, per me non si può fare la scelta di un prodotto rispetto a un altro. Il discorso dell'acqua. Sì. Il discorso dell'acqua, quando io leggo, spesso tanti decantano l'acqua di fonte di qua, non so dove, eccetera, eccetera, meraviglia, bellissima, ma l'acqua serve soltanto, esclusivamente per creare l'impasto. Meno sali ci ha disciolti, meglio è, in assoluto. E poi la stessa acqua che io ho usato per fare l'impasto nella cella statica, ma assolutamente la stessa, la vado a togliere. Per cui serve soltanto per formarla, ma non deve entrare, l'acqua non è un elemento che migliora o cambia il prodotto, lo può peggiorare se il prodotto l'acqua ha dei sali disciolti particolari, ma oggi con la tecnologia che c'è, l'acqua di fonte non serve più. Oggi hai tecnologie che ti permettono di fare acque meravigliose partendo anche da acque scarse, quindi voglio sfatare chi dice l'acqua di fonte di montagna, ci prendiamo in giro. Ci prendiamo soltanto in giro, uno specchietto per le allodole, anche lì da discutere tantissimo. Ci sarebbe da discutere all'infinito, guarda, sulla pasta. Immagino. Infatti penso che probabilmente quando ti verrò a trovare sicuramente ne parleremo in maniera anche più approfondita, perché la pasta, come abbiamo già detto all'inizio, essendo un prodotto di largo consumo nella nostra cultura, nella nostra regione, quindi essendo di largo consumo è fondamentale saperla scegliere di qualità, e quindi proprio per questo dovremo sicuramente approfondire l'argomento. Ti volevo fare un'altra domanda prima di chiudere. Da dove esce fuori il nome Feudo Mondello? E l'azienda, il feudo Mondello era il feudo di mia nonna, che oggi abbiamo tutto noi in 4 cugini, ho riunito col consorzio i terreni che erano stati divisi tra i 2 fratelli. Tutto qui, facile. Poi il Mondello, perché molti dicono il Mondello, invito tutti ad andare a Piazza Rivoluzione, dove c'è a Palazzo Trigona, c'è una lapide con le vecchie unità di misura, diciamo così, prima di Garibaldi e dopo Garibaldi. Un munnello è un'unità di misura di superficie e di volume, quindi molto conosciuto nel settore agricolo, nel campo agricolo. Io la domanda lo faccio sempre, ma perché si chiama Mondello invece quella Mondello? Io la chiamo sempre chiamata Mondello Mare, a casa nostra c'era Mondello Mare e Mondello Campagna. Ma molti non sanno che Mondello originariamente era una palude. Superficie e di volume. Esatto. Meraviglioso.
quanta cultura si riesce ad estrapolare da quest'uomo che oggi ci ha raccontato come imparare. Mi fai diventare rosso. La verità è che abbiamo ancora, per grazia di Dio, abbiamo ancora un territorio incontaminato, il nostro punto di forza è tutta la Sicilia. Abbiamo un territorio che è bellissimo, Sì, assolutamente poco antropizzato. Cioè tutto da io raccontare. ho visto a 11 km c'è il paese più vicino, 11 chilometri, il paese più vicino. Di notte, ce ne so, 11 chilometri. Ma per chi volesse venire a visitare l'azienda c'è possibilità? Cioè Ma sempre, io faccio visitare a tutti, è soltanto piacere, tra l'altro anche di descrivere, raccontare, anche in maniera un poco più approfondita, perché poi con questi sistemi non sono tanto abituato a questi, Ma stare di fronte a una telecamera. ci sono degli orari in cui si può venire a visitare lo stabilimento? E troviamo sempre la soluzione, un gran piacere, faccio vedere a scuole, perché nasce tutto da lì, la conoscenza nasce dal sapere scegliere, nasce dalla conoscenza del prodotto e su Ma una la pasta conoscenza oggi del manca prodotto, e manca, e la conoscenza del prodotto manca parte dal racconto. Parte dal racconto. Io pensavo di essere un esperto conoscitore o comunque di avere un livello medio-alto di conoscenza di quelli che sono i prodotti di eccellenza siciliana. In realtà, durante il Covid ci siamo resi conto che forse ne conosciamo veramente poco. non fa niente nessuno quasi. Sì. E questa egregia sconosciuta mi dà questa opportunità per me di grandissimo valore di parlare di questo grande prodotto che nasce qui in Sicilia, tra le altre cose. Esatto. Dato Che non storico tutti... più antico, come dicevo prima. Bene, E in bene. Sicilia abbiamo dimenticato tutto, ma dobbiamo riscoprire queste antiche conoscenze, questo grande valore del nostro territorio. Peraltro si fa grano duro in Sicilia, si fa grano duro per trasformazione in pasta, non in farina, puoi fare anche i rimacini per carità, ma la pasta è il prodotto nobile. Un'ultima domanda. Il secondo Che tipo di grado di valutazione hai nei riguardi dell'esportazione? Cioè, meglio, come reagisce il tuo prodotto all'estero? Allora, abbiamo iniziato a esportare, ce l'ho in Giappone, ce l'ho in Australia, però come tu dicevi precedentemente, anche lì c'è un problema di comunicazione, perché Esatto. mentre già in Italia si fa molta comunicazione sul prodotto integrale, dall'estero sono ancora abituati al prodotto invece biondo, non conoscono, perché a loro manca anche la storia, ma come manca anche da noi. Chiaro. Ma da loro più che da noi, vedi, basta accendere la televisione, si parla sempre dell'integrale, e poi c'è tanta gente invece no, integrale io non la mangio, ma non la mangia soprattutto per un motivo ben preciso, perché le paste integrali che ci hanno offerto fino adesso sono paste che sanno di crusca e non è un Chiaro. vero integrale, perché il vero integrale poi se lo fai macinazione a pietra o lo fai a cilindri, e possiamo discutere, ma non cambia molto, ma quello che è fondamentale, devi lasciare il germe del chicco del grano, perché se la vita del chicco del grano è la vita del nostro organismo, e lasciare buona parte della crusca, ma la sua crusca, non una crusca aggiunta, la sua crusca che deve essere macinata assieme, e quando estrai la semola con la sua crusca e il suo germe. È lì il vero cuore. Poi chiamiamolo integrale o non chiamiamolo integrale. Lì, per esempio, lì la butto, visto che noi siamo su un social e la voglio buttare lì. Perché? Secondo me è assolutamente appellabile a livello europeo. Perché bisogna chiamare semola integrale e dall'altra parte soltanto semola e non parlare di semola raffinata? Perché sull'integrale mettere un aggettivo e su quelle invece non mettere l'aggettivo che è invece raffinata? Perché già il consumatore leggerebbe diversamente. Abbiamo una vecchia legislazione che ha diviso in questo modo semola e semola integrale. E secondo me è sbagliata, perché Assolutamente l'aggettivo è sì. messo a tutti e due. Da una parte Perché dovrebbe essere scritto tu devi sapere e conoscere, ritorniamo al discorso precedente, che stai mangiando un prodotto raffinato, e dall'altra parte devi sapere che stai mangiando un prodotto non raffinato che si chiama integrale. Perché sì, non mettere l'aggettivo? La butto è lì, ne un'informazione che approfitto. confonde, è un'informazione che confonde, bravo, questa è una bellissima osservazione, assolutamente. Ma non Bene, farò guerra, io sono molto battagliero, credimi, chi mi conosce lo sa. esatto. Io voglio Ma ringraziarti perché qualcuno
perché ormai gli anni ce li ho pure, ho 64 anni, quindi ormai vorrei lo spazio, avessi i giovani a continuare in qualche modo già dato, per raggiungere il mio obiettivo di fare. Il segreto per mantenersi così giovane quindi è mangiare pasta sana? E il segreto è di mangiare pasta, di sapere cosa mangi quando mangi, punto. Poi non so se pasta o un'altra cosa, ma sapere cosa stai mangiando, punto. Quello che è il nostro concetto di scelta consapevole. La base di pasta integrale, altre cose, beh, conoscere cosa mangi e cosa mettiamo nel nostro organismo. Tutto grandioso. Grandioso. Allora, Alberto, io ti voglio ringraziare 2 volte oggi. La prima per essere stato disponibile, soprattutto così battagliero da riuscire a risolvere anche il problema della connessione, in primis. In secondo, per la passione che ci metti, perché naturalmente con quello che fai anche tu sei un divulgatore di eccellenza e quindi sei un divulgatore di un messaggio importante che è legato soprattutto alla salute, perché ricordiamo che saper scegliere ciò che mangi è un messaggio appunto legato alla nostra salute, poi soprattutto al nostro territorio, perché facendo prodotti del territorio ed agevolando appunto la nostra economia e il nostro messaggio di promozione di quelli che sono i prodotti del territorio, e poi soprattutto anche un messaggio legato all'ambiente, perché ricordiamo che se noi acquistiamo dei prodotti che portiamo a casa sulle nostre tavole, prodotti che vengono dal nostro territorio, avranno anche inquinato meno e quindi avremo fatto anche una scelta legata alla difesa del nostro ambiente. Voglio ringraziare anche tutti gli amici che ci hanno seguito, tutti gli amici che hanno messaggiato, tutti gli amici che ci hanno guidato, perché grazie a loro io mi rendevo conto di quando ti sentivano e quando non ti sentivano, quindi sono super interattivi. Salutiamo tutti gli amici. Esatto, salutiamo tutti gli amici che ci seguono. Continuiamo a ringraziare nuovamente Alberto e vi ricordiamo che lo andremo a trovare presto e quindi racconteremo sicuramente il suo stabilimento in maniera più approfondita. Grazie ancora e buona serata a tutti. Ciao Alberto, grazie. A tutti e a tutto il gruppo, siete bravissimi e soprattutto mi avete dato l'opportunità di diffondere questo verbo della pasta tipici. Che ripeteremo e ripeteremo ancora. E chiedete, lo ripeto a tutti, chiedete che pasta mi date, non vi fermate al condimento, perché anche la pasta c'è il suo gusto, anche la pasta c'è i suoi profumi, che devono essere quelli del grano, di origine, grani antichi, moderni, tutti quello che volete. È importantissimo. Grazie tanto per l'opportunità che mi avete dato. Grazie a te per averci arricchito con questa conoscenza oggi. Grazie ancora. Ciao, buona serata. Tutti. E verremo presto. Ciao. Verremo presto. Ciao, ciao. A presto. Ciao, a presto.